Mi guarda la luna in moda, nel cielo, e non c'è una stilla. Ella è lì, immobile, e mi guarda, mentre inseguo sogni, e attendo risvegli, e prego parole, e piango silenzi. Tu, luna, che i poeti dicevano viaggiante per i cieli, da sola, ti sei fermata per guardare me. Sognare è giusto? Non rispondi, lo so, forse sorridi. Grazie. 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 Grazie.